cari toro su col morale perché questa fine anno con la luna storta non va mica bene cercate di non rovinarvi di non rovinare i festeggiamenti del san silvestro perché insomma non ne vale la pena c'è quella sottile malinconia di fondo che potrebbe anche non essere causata da motivi concreti quindi ripeto state su perché comunque saturno e plutone sono a favore l'autorevolezza e la capacità anche di resettare un po di cose nella vostra vita l'avete tutta quindi perché essere sfigo penduli non ne vale la pena sabato e domenica invece la luna sarà a vostro favore e allora li sentirete di nuovo un po la motivazione crescere l'entusiasmo salire e anche quel friccichino a sud dell'ombelico potrebbe farvi coronare certi desideri dell'ormone che comunque ha le sue esigenze l'amore è così così però comunque noi vi auguriamo un anno pieno d'amore e di ogni felicità grazie a tutti grazie a tutti